Domenica 23 giugno si è tenuto il 65esimo anniversario del Gruppo Alpini di Vallo. Gagliardetti e associazioni si sono ritrovati sulla piazza della Chiesa. Dopo la celebrazione della messa e la foto di gruppo, si è proseguito al monumento dei caduti di tutte le guerre, dove è stata posta e benedetta una corona d'alloro. Il capogruppo Claudio Bussone ha ricordato i soci defunti e il loro lodevole operato, ringraziando le penne nere intervenute. Il sindaco Alberto Colombatto ha rivolto un saluto ai colleghi dei paesi limitrofi che hanno partecipato alla cerimonia con la fascia tricolore. Quindi la parola è passata al vicepresidente della sezione di Torino, Giovanni Ramondino, che ha dichiarato di collaborare da anni con il gruppo di Vallo. Una bella realtà composta da molti giovani. Ramondino ha rimarcato altresì che così si fa il bene del territorio. Riposo. Sulle nude rocce, sui perenni ghiacciai, su ogni balsa delle Alpi, ove la provvidenza ci ha posto baluardo fedele delle nostre contrade, noi, purificati dal dovere pericolosamente compiuto, eleviamo l'animo a te, o Signore, che proteggi le nostre mamme, le nostre spose, i nostri figli e fratelli lontani, e ci aiuti ad essere degni delle glorie dei nostri avi. Dio onnipotente, che governi tutti gli elementi, salva noi, armati come siamo di fede ed amore. Salvaci dal gelo implacabile, dai vortici della tormenta, dall'impeto della valanga, fa che il nostro piede posi sicuro sulle creste vertiginose, sulle diritte pareti, oltre i crepacci insidiosi. Rendi forti le nostre armi contro chiunque minacci la nostra patria, la nostra bandiera, la nostra millenaria civiltà cristiana. E tu, Madre di Dio, candida più della neve, tu che hai conosciuto e raccolto ogni sofferenza, ogni sacrificio di tutti gli alpini caduti, tu che conosci e raccogli ogni anelito, ogni speranza di tutti gli alpini vivi e in armi, tu benedici e sorridi ai nostri battaglioni e ai nostri gruppi. Così sia. Alpini, rip!